La Sicilia sta sempre nel nostro cuore, fa parte della parola amore. È l'amore che tu metti in ogni cosa. È il fulcro di tutto quello che facciamo. Noi abbiamo gli artisti che sono gli artigiani e ne siamo innamorati. Abbiamo esportato un sogno che era il Made in Ita, un creare qualcosa di speciale. Domenico disse, iniziamo dalla Sicilia. Iniziamo da dove siamo partiti. Iniziamo da dove siamo partiti.